guidata dall'amministratore Domenico Casalino, ovvero la Consip, fa questa operazione perché è nella sua natura e nel suo statuto, vuole ottenere dei consistenti risparmi. La convenzione mette infatti a disposizione delle pubbliche amministrazioni servizi per un valore medio annuo di 330 milioni di euro, che è l'11% della spesa annua della pubblica amministrazione, pari a 2 miliardi e 800 milioni per questo tipo di servizi, il facility management, che comprende appunto la manutenzione, la pulizia, la reception, il facchinaggio negli immobili della pubblica amministrazione. L'iniziativa contribuirà agli obiettivi di razionalizzazione della spesa pubblica, dice il numero 1 della Consip che ha scritto il bando. Il risparmio nelle forniture è il core business, cioè lo scopo principale della Consip. L'attuale edizione di questa commessa costa molto di più della precedente, che fu aggiudicata nel maggio del 2012. In quel caso il valore massimo dell'appalto era stato fissato a 1 miliardo e 240 milioni di euro. In poche parole si raddoppia con questo giro. La spiegazione è da rintracciare nella durata della convenzione, che all'epoca era fissata in 18 mesi, adesso si passa a 36 mesi. Rimane il fatto che edizione dopo edizione quello del facility management è uno degli appalti di Stato più ricchi e ambiti, con un drappello di società che sono abituate a spartirsi la torta. Basta andare a ripescare i vincitori della maxi gara del 2012. Ben 4 degli allora 12 lotti geografici per un controvalore di 284 milioni di euro sono andati a raggruppamenti di imprese in cui spiccano le cooperative rosse. Nel lotto Emilia-Romagna e Liguria c'era la Coop Service di Reggio Emilia per 91 milioni e mezzo di euro. Il lotto Toscana-Umbria è andato al colosso Manutencoop di Bologna per 70 milioni e mezzo di euro. A un'altra cooperativa rossa di Bologna, la CNS Coop, è finito il lotto Sardegna-Lazio, 52 milioni. Ancora una cooperativa rossa, la Coopma di Ferrara, ha vinto il lotto Abruzzo-Marche, 70 milioni. Sempre in quella edizione non sono mancate all'appello anche le cooperative cosiddette bianche, quelle aderenti alla Confcooperative. Il lotto Trentino-Alto Adige, Veneto, Friuli, Venezia Giulia è stato vinto da un raggruppamento all'interno del quale ci sono 2 di queste cooperative, CNCP e Colser. Con loro, per un valore massimo di 70 milioni, c'era anche la società Cofli, che appartiene ai francesi di Gaz de France Suez. Piatto ricco anche per la Romeo Gestioni, la società che fa capo all'imprenditore Alfredo Romeo, in passato coinvolto in tutta una serie di vicissitudini giudiziarie che non gli hanno impedito di essere ancora un contractor di primo livello della pubblica amministrazione. Nel 2012 il gruppo Romeo si è aggiudicato 4 lotti per 353 milioni di euro. Di sicuro ciascuna di queste società si ripresenterà all'assalto del nuovo bando d'appalto, la cui posta in palio stavolta può addirittura arrivare a 2 miliardi e 700 milioni di euro. Manutenzione degli immobili di Stato, un business da 2 miliardi e 700 milioni, le cooperative rosse del ministro Poletti all'assalto, scrive Stefano Sansonetti sul quotidiano La Notizia. Ma diamo uno sguardo anche alla prima pagina dell'ANSA, perlomeno aggiornata a pochi minuti fa. In primo piano sull'ANSA di stamani c'è la questione dell'Ucraina, l'abbraccio dell'Unione Europea, firmato l'accordo politico, mentre per il ministro degli esteri russo Lavrov le sanzioni statunitensi ed europee sono illegali. Annullato il vertice fra Unione Europea e Russia, altri 12 finiscono nella lista europea delle sanzioni. Il ministro degli esteri russo Lavrov ha detto che il libro bianco sugli eventi di Maidan lo pubblicherà la Russia. Per la Corte Costituzionale di Kiev illegittima l'indipendenza della Crimea, ma il Senato russo ha ratificato l'annessione, quella che l'ANSA chiama l'annessione, e Putin frena sulle ritorsioni. La Russia per ora non risponde alle sanzioni. Poi, secondo titolo dell'agenzia ANSA di stamani, il duello sui vincoli dell'Unione Europea, Renzi che dice li rispettiamo e tutto il resto. E il terzo titolo invece riguarda l'accorpamento fra europee e amministrative, si vota il 25 maggio. Sono state accorpate le elezioni europee e quelle amministrative. I cittadini italiani andranno alle urne lo stesso giorno sia per il rinnovo dell'Europarlamento sia per la scelta degli amministratori
locali. La decisione è arrivata dal Consiglio dei Ministri che si è riunito brevemente stamani. La data tiene conto dei principi di riduzione della spesa pubblica, eventuale ballottaggio per le amministrative l'8 giugno. Nel PD si fa strada l'idea di indicare il nome del Premier, Matteo Renzi, nel simbolo con cui il partito correrà per i seggi in Europa. Lo proporrò perché sarebbe un valore aggiunto, ha detto il vicepresidente del Partito Democratico Matteo Ricci. Un'altra berlusconizzazione, diciamo così, del Partito Democratico, potrebbe dire qualcuno. Intanto, sempre dalla prima pagina dell'Ansa di stamani, la Turchia blocca Twitter, l'Unione Europea condanna la censura. Il social network aveva pubblicato intercettazioni che coinvolgono il premier turco Erdogan in un caso di corruzione. Sempre poi dalla prima pagina dell'Ansa di questa mattina, industria fatturato di gennaio al top dal 2011, cresce del 3% su base annua, gli ordini a gennaio più 4,8% su base mensile, record dal 2010. E infine la cronaca: muore di meningite a 11 anni nell'Odigiano, la classe della bambina ha cominciato la profilassi antimeningococco. A 11 anni una bambina che frequentava le scuole elementari di Casalmaiocco nell'Odigiano è morta per meningite fulminante. Il sospetto clinico è che possa essere stata affetta appunto da meningococco. La classe che frequentava ha iniziato la profilassi. Tutto è iniziato l'altro ieri, quando la bimba ha iniziato a sentirsi poco bene, qualche linea di febbre, poi le condizioni di salute sono precipitate in poche ore. La bambina è entrata in coma, è stata trasportata all'ospedale Predabissi di Melegnano, dove però è deceduta. La SL di Lodi da subito aveva attivato la profilassi nella scuola, prescrivendo a tutti i compagni di classe della quinta elementare la profilassi antimeningococcica. I bambini delle altre classi invece non si ritiene siano stati esposti a un rischio rilevante. Questi titoli di prima pagina dell'Ansa di stamani. Adesso, prima di occuparci di nuovo di Pavia e della vicenda degli immigrati arrivati a Pavia, appunto, in conseguenza degli sbarchi di questi giorni, andiamo di nuovo alla questione di Renzi che si fa pagare la pensione da noi, perché ieri il Presidente del Consiglio ha scritto una noticina nella quale in pratica ha detto: l'affitto di casa da parte dell'amico Carrai, che poi è l'imprenditore che ha avuto notevoli affari col comune guidato dallo stesso Renzi, era tutto regolare, e non è vero che mi sono fatto pagare la pensione dai contribuenti. Un peccato che proprio ieri Giacomo Amadori abbia ricostruito su Libero esattamente la questione della pensione, che fa il paio con la storia dell'ex ministra Idem, che ha fatto la stessa cosa. Si è fatta assumere dalla società del marito poco prima di entrare in politica, nelle istituzioni, così che i contributi glieli ha pagati il contribuente, cosa che sembra essere accaduta pari pari anche nel caso del Presidente del Consiglio, e per cifre abbastanza rilevanti, perché parliamo di 10 anni di contributi previdenziali che al posto della società di famiglia abbiamo pagato noi. Martedì scorso le agenzie di stampa hanno rilanciato la notizia dell'iscrizione da parte della Procura di Ravenna sul registro degli indagati dell'ex ministra Josefa Idem e del marito, il marito allenatore, Guglielmo Guerrini. L'ipotesi è quella di truffa aggravata nei confronti di Josefa Idem. Partiamo da qui dopo la pubblicità, perché il caso dell'ex ministra Idem è del tutto analogo a quello dell'attuale premier Matteo Renzi. Quando vuoi regalare
22. Bene, torniamo allora a questa questione della pensione pagata da noi al Premier Renzi e alla Ministra Idem. Ministra Idem che è finita indagata dalla Procura di Ravenna formalmente per truffa aggravata. A dicembre l'ex Ministra Idem e il marito allenatore, hanno ricevuto un avviso di chiusura indagini in merito a una vicenda che fu raccontata dal quotidiano Libero l'anno scorso. La ministra Idem, ex ministra, è indagata per 6 mesi di lavoro da assessore tra il giugno 2006 e il maggio 2007. Per l'accusa il marito l'aveva assunta nella sua società poco prima della nomina, trasferendo quindi al comune l'onere del pagamento dei contributi previdenziali. Una piccola astuzia, scriveva ieri Giacomo Amadori su Libero, che però sembra spopolare tra i politici e che avrebbe fatto incassare alla Idem 8.642 euro di contributi pagati dall'ente pubblico, dal comune. Il gioco si è fatto duro e l'accusa di truffa aggravata, per cui è prevista una pena fino a 5 anni, rischia di agitare il sonno di molti amministratori pubblici che per anni hanno banchettato grazie a una legge, il testo unico sull'ordinamento degli enti locali. La cifra ottenuta dall'ex ministra Idem, 8.642 euro di contributi previdenziali versati dal comune di Ravenna in quel caso, cioè dai contribuenti, è modesta se confrontata con i 35.000 euro di contributi annuali minimi, 17.000 per l'INPS, 18.000 per i fondi previdenziali e assistenziali, a cui ha oggi diritto un famoso dirigente del commercio, il cui nome è Matteo Renzi, che dal 2004, da quando è stato eletto presidente della provincia, fino al 2014, è costato alla comunità non meno di 300.000 euro, scriveva ieri Libero. A permettere a Renzi di far pagare alla comunità i suoi contributi previdenziali, 17.000 euro all'anno all'INPS, 18.000 circa per i fondi assistenziali, a permettergli a Renzi questo bel regalo, diciamo così, è stato il decreto legislativo 267 del 2000, il testo unico sull'ordinamento degli enti locali, che all'articolo 86 recita quanto segue: l'amministrazione locale prevede a proprio carico, dandone comunicazione ai datori di lavoro, il versamento degli oneri assistenziali, previdenziali e assicurativi ai rispettivi istituti. La legge dice anche che il trattamento di fine rapporto, cioè in poche parole la liquidazione, non viene pagata direttamente dall'amministrazione locale, ma viene rimborsata all'azienda, il cui dipendente è andato a ricoprire una carica elettiva mettendosi in aspettativa. Le regole non valgono per chi non ha un posto fisso, cioè se uno non è dipendente a tempo indeterminato, non è assunto pienamente ma è un co-co-co o altra forma di lavoro non a tempo indeterminato, le regole non valgono. Recita infatti la legge che agli amministratori locali che non sono lavoratori dipendenti è garantito soltanto il pagamento di una cifra a forfait annuale versata per quote mensili. Per numerosi anni l'attuale premier Renzi è stato socio e lavoratore parasubordinato dell'azienda di famiglia, la società CIL SRL, forse perché il co-co-co ha una contribuzione INPS bassa, non ha fondi previdenziali aggiuntivi e non matura il TFR, la liquidazione, quindi era conveniente per l'azienda di famiglia assumere il figlio Renzi come co-co-co. Il 27 ottobre del 2003 però, 2 giorni prima dell'annuncio della sua candidatura da parte della Margherita a presidente della provincia di Firenze, viene assunto come dirigente dalla società di famiglia. La società CIL, la CIL SRL della famiglia Renzi, gli paga i contributi fino all'elezione del giugno del 2004. Dopodiché tocca alla provincia versargli i contributi parametrati sullo stipendio da dirigente e non su quello da precario. Versamenti per i fondi compresi. Il consigliere provinciale di Forza Italia, Guido Sensi, ha recuperato un documento da cui si deduce che nel periodo compreso tra l'1 aprile e il 21 giugno 2009, la fine del mandato di Renzi,
vengono versati per Renzi 2.893 euro per il fondo di previdenza per dirigenti Mario Negri, 906 euro per il fondo assistenza sanitaria, 1.185 euro a titolo di contributo per l'associazione Antonio Pastore, che è un'altra assicurazione contrattuale. Terminato l'incarico in provincia, Renzi torna al lavoro per 3 giorni, dal 22 al 24 giugno del 2009, periodo in cui usufruisce 3 giorni di ferie, e quindi ripiomba in campagna elettorale. Il 1 marzo e il 28 marzo del 2013 il consigliere comunale di Fratelli d'Italia Francesco Torselli ha chiesto lumi al vice sindaco di Firenze Stefania Saccardi sulla posizione previdenziale di Renzi. La vice sindaca di Firenze ha elencato i rimborsi versati fino a quel momento per il TFR alla CIL, la società della famiglia Renzi, dalla provincia, quasi 19.000 euro, e dal comune, 15.000 euro. In tutto circa 34.000 euro all'anno, dal 2006 al 2013, con un picco l'anno scorso. La vice sindaca di Firenze Siccardi ha dovuto anche ammettere che se al momento dell'assegnazione della carica di sindaco fosse stato occupato con un rapporto di co-co-co, il dottor Renzi non avrebbe avuto diritto ai contributi figurativi. Morale della favola, secondo il consigliere comunale fiorentino Torselli, sembra proprio che finché i contributi del dipendente Renzi li pagava l'azienda del padre, il premier aveva un contratto super economico, mentre non appena il peso dei contributi è passato sulle spalle dei cittadini, in famiglia hanno deciso di garantire a Renzi una ricca pensione. Così la mette Libero. Riassumendo poi nell'articolo di ieri, Renzi si fa pagare la pensione da noi. 3 giorni prima di candidarsi a presidente della provincia di Firenze, il co-co-co Matteo è stato promosso dirigente dall'azienda di famiglia in cui lavorava. Dal 2004 a oggi ha accumulato almeno 300.000 euro di contributi previdenziali a carico di enti pubblici, cioè a carico del contribuente italiano. Ma la giornata di ieri è stata caratterizzata anche dalle performance di un soggetto del quale si era già in parte parlato, ma non a sufficienza, ovvero il parlamentare del Partito Democratico per il quale è stato chiesto l'arresto. Ora vedremo la Camera che cosa ne dirà, vale a dire Francantonio Genovese, che viene da una famiglia che certamente non è una famiglia da poco. Il papà è stato senatore, lo zio pluriministro, ma soprattutto nel passato Francantonio Genovese è stato, come dire, il nome dei Genovese è stato uno di quelle famiglie importanti fin dal secondo dopoguerra, perché titolari di una concessione per la gestione dell'Agip e del petrolio in Sicilia. Questo aspetto lo ha affrontato soltanto il quotidiano Libero, Italia Oggi, ieri in un articolo firmato da Domenico Cacopardo, ma andiamo con ordine e vediamo la ricostruzione sulla vicenda genovese che ha fatto ieri il Fatto Quotidiano a proposito della richiesta di arresto per il sempre sorridente onorevole Francantonio Genovese, che era stato salvato dai garanti del Partito Democratico in occasione delle ultime elezioni politiche l'anno scorso. Genovese è l'azionista di maggioranza, per così dire, della corrente Renzi in Sicilia, ma per i pubblici ministeri è anche al vertice di un sodalizio criminale che ha divorato i fondi europei e regionali per la formazione professionale. Bottino 6 milioni di euro, grazie alla gestione di almeno 10 enti di formazione professionale, strutture totalmente inutili al fine di dare un lavoro ai giovani disoccupati, ma molto preziose per arricchire la famiglia genovese. Moglie, cognate, parenti, affini, portaborse, perfino i domestici della sua villa avevano le mani nella pasta grassa della formazione professionale. Una piramide di amoralità e di malaffare, con Genovese chiaramente al vertice di quello che il pool dei magistrati, coordinato dal PM Sebastiano Ardita, definisce appunto un sodalizio criminale. Francantonio Genovese, il papà 6 volte senatore democristiano, lo zio Nino Gullotti più volte ministro, è stato anche sindaco di Messina.
oltre che imprenditore e re dei traghetti con l'armatore Franza, traghetti naturalmente sullo Stretto di Messina. Il business della formazione professionale in Sicilia ammonta a più di 400 milioni di euro all'anno. Peculato, truffa aggravata, riciclaggio e falso in bilancio sono i reati contestati al parlamentare. Una decina di sigle di società direttamente riconducibili alla famiglia genovese, più società sempre riferibili agli stessi soggetti che fornivano servizi, locali da adibire a scuole, attrezzature, a prezzi platealmente esagerati, dice la Procura. 6 milioni di euro incassati dal 2007 al 2013 in una regione, la Sicilia, una regione che conta 1.600 enti di formazione professionale, 5 volte più del Veneto. Il costo per ogni formato, diciamo così, è esorbitante, 135 euro ogni ora per formare estetiste, parrucchieri, cuochi e una serie di altre specialità lavorative molto fantasiose. Genovese, forte dei suoi legami politici, ha rastrellato enti di formazione professionale comprandoli anche dai sindacati che hanno deciso di abbandonare il settore, con la consapevolezza di cospicui guadagni illeciti, dice la Procura, e di potenziali vantaggi elettorali. Genovese ha creato una catena propriamente familiare. Al vertice delle strutture ci sono la moglie, Chiara Schirò, la sorella di lei, Elena Schirò, moglie a sua volta del deputato regionale Franco Rinaldi, sempre del Partito Democratico, il capo dei suoi comitati elettorali, Salvatore Lamacchia, che viene piazzato nella segreteria dell'assessore che si occupa di formazione professionale ai tempi del governo Lombardo, Raffaele Lombardo, Mario Centorrino, e si legge in una intercettazione: Genovese sta facendo le stesse operazioni che faceva Totò Cuffaro con la sanità. Minchia se la magistratura ci mette mano. Ma il povero Totò Cuffaro, al confronto di Genovese, rischia di fare la figura del dilettante, scriveva ieri il Fatto Quotidiano. Il sistema genovese viveva su corsi fasulli con allievi fantasma. I corsisti che partecipavano ai corsi percepivano un gettone per partecipare a quella che era una fiction più che una formazione professionale. I corsisti venivano venduti a pacchetti interi, perché più ne avevi e più denaro intascavi. La società Aram, una delle società riconducibili all'onorevole Genovese, in 5 anni ha incassato oltre 23 milioni. La società Lumen ne ha rastrellati più di 3. Sono solo 2 delle sigle dell'impero genovese, ma sono soltanto una parte della galassia sulla quale i funzionari regionali hanno chiuso gli occhi. Si offre un dirigente della regione, parlando con la cognata dell'onorevole Genovese, in questi termini: sono disponibile a fare campagna elettorale, dice il dirigente della regione Sicilia, ma anche desideroso di avere un incarico nell'ufficio di gabinetto della nuova giunta. E quando i giornali scrivono e fanno un reportage sullo scandalo, un altro funzionario regionale si preoccupa di tranquillizzare la moglie dell'onorevole Rinaldi, cioè la sorella della moglie dell'onorevole Genovese. Passerà tutto, il tempo sistema le cose e porta a dimenticare. Gli unici a non avere memoria fragile a Messina sono stati i magistrati della Procura, che hanno indagato sulla formazione professionale. Il metodo per rubare soldi pubblici era semplice: si mettevano in piedi società finte. Una addirittura era costituita esclusivamente dai domestici di casa genovese, per fare fatturazioni fraudolente. Erano società, come si dice, cartiere, come per esempio la Cola Service o la Centro Servizi 2000, che servivano al deputato del PD per fatturare prestazioni professionali finte, funzionali solo a consentire una massiccia evasione fiscale all'onorevole Genovese o a riciclare centinaia di migliaia di euro. Francantonio, del resto, è l'uomo dei primati: 20.000 preferenze alle primarie del PD, il cognato deputato regionale il più votato, e ora è il primo parlamentare di questa legislatura per il quale si chiede l'arresto. A Messina è crollato un sistema vero e proprio, ma l'elenco dei ciechi di chi non ha visto nulla è molto lungo. Anche l'attuale premier Matteo Renzi attraversò lo stretto, andò a mangiare i cannoli e a stringere la mano del RAS Francantonio Genovese.
Davide Faraone, dalla segreteria del PD, ha detto ieri che se la richiesta di arresto è legittima e concreta, si voterà a favore. Questo per quanto riguarda l'arresto di Genovese, la richiesta di arresto di Genovese, che naturalmente vedremo come sarà trattata dalla Camera dei Deputati. Su ciò di cui abbiamo parlato stamani prima della rassegna stampa, ovvero quel che sta succedendo a Pavia San Genesio, con Angelo Ciocca, consigliere regionale lombardo della Lega, in collegamento con noi. Buongiorno di nuovo Angelo. Allora, ciao a tutti i radioascoltatori, scusate la voce un po' stanca, ma stanotte io e un po' di militanti del territorio pavese non abbiamo dormito per difendere il territorio da una vergogna. Ecco, allora cosa sta succedendo? Cosa è successo nel frattempo? Ma è successo questa vergogna che abbiamo davanti agli occhi di tutti, diversi cittadini che faticano ad arrivare a fine mese, che addirittura hanno difficoltà a trovare un tetto, li troviamo a dormire sulle panchine o nelle stazioni o nei dormitori pubblici, e invece il governo decide di prendere un numero cospicuo di clandestini, portarli al nord e farli alloggiare, ad esempio in provincia di Pavia, in alberghi di lusso, no? E questo è uno schiaffo al contribuente, uno schiaffo a chi oggi non ha risposte di prima necessità, ma uno schiaffo anche agli stessi clandestini, perché si illudono che qui ci possa essere il paese del Bengodi. Cioè io mi immagino un clandestino che arriva, entra in un albergo di lusso come il Ritz di San Genesio e probabilmente la prima cosa che fa è chiama a casa e dice: venite, perché qui effettivamente c'è un paese, come ci hanno raccontato, che ci può dare grandi ricchezze e grandi opportunità, e cosa che sappiamo benissimo in questo momento il paese Italia non può offrire. E quindi questo cosa genera? Che queste persone, quando capiranno, quando si misureranno con la realtà dei fatti e non trovando nessun tipo di occupazione, diventeranno preda e ricchezza della criminalità organizzata, quindi saranno i nostri prossimi delinquenti sul territorio. Quindi questo è il percorso che il governo sta seguendo, un percorso che noi non siamo disponibili ad accettare, quindi siamo qui a presidiare l'ingresso della viabilità all'albergo. È dalla mezzanotte di ieri che appunto siamo qui sulla via principale. La cosa da cartone animato e da clandestini è che mentre noi appunto presideravamo l'ingresso della via, i clandestini sono entrati in albergo scavalcando dal retro il fosso in fondo alla strada. Quindi questo dimostra anche l'assurdità, il metodo di fare, no? Cioè non entro dall'ingresso principale, ma in modo clandestino, quasi da cartone animato, scavalco un fosso e entro dall'albergo passando dal retro.
È una situazione veramente che ovviamente non ci lascia tranquilli, quindi noi staremo qui a presidiare per capire che intenzioni ha il governo nei confronti di questi clandestini. Bene, allora noi ci torneremo a collegare, naturalmente. Siamo a San Genesio Uniti, giusto? Siamo a San Genesio Uniti con parecchi militanti, parecchi sindaci qui del territorio, parecchi cittadini che sono preoccupati di questa situazione, anche perché sicuramente è una situazione che è stata fatta in modo clandestino. Oltre a portare clandestini, anche il metodo per come è stata architettata e pensata porta appunto al classico stile di ingresso clandestino nella società italiana, e noi non siamo disponibili ad accettare questa cosa, quindi anche col pericolo, i rischi che stamattina ci sono stati prospettati dalla polizia, dalla questura, dalla Digos, che è a rischio di denunce, che è a rischio di andare nel penale. Io, come ho detto stamattina, lo ribadisco anche voi, sono consapevole che la legge purtroppo oggi protegge i clandestini, togliendo i reati di clandestinità, cioè togliendo il reato di clandestinità protegge appunto il clandestino e non protegge chi con buon senso è qui a cercare di far valere un diritto che mi sembra un diritto banale e ovvio di assoluto buonsenso, che è quello di utilizzare le risorse dei contribuenti non per far pernottare in alberghi di lusso i clandestini, ma per cercare di ridurre il ticket della sanità ai cittadini, per cercare di dare qualche casa ai nostri cittadini, per cercare di creare qualche posto di occupazione per i nostri cittadini. Grazie allora ad Angelo Ciocca, torneremo a risentirci più tardi. Grazie a voi e grazie anche perché grazie a Radio Padania sono arrivati parecchi militanti qui a San Genesio, quindi l'invito è aperto, vi aspettiamo, grazie. A dopo, saluti ad Angelo Ciocca. Questo era Tiger Rag, interpretato da Morten Gunnar Larsen, una composizione di Jelly Roll Morton. Comunque, adesso tra poco ci occupiamo della questione del referendum veneto sull'indipendenza. Ultimo giorno quest'oggi, i numeri dati dal comitato di partecipanti sono oggettivamente rilevanti, l'obiettivo è di superare i 2 milioni di sì. E poi parleremo direttamente con il presidente del comitato plebiscito.eu, Gianfranco Favaro,
anche delle critiche che sono state, delle osservazioni critiche che sono state fatte al comitato proprio in merito ai numeri, alla partecipazione, alla modalità di espressione dei voti. Mentre vi segnalo una cosa, tra virgolette, più leggera, se vogliamo, ovvero l'uscita di un volume sul Premier Renzi, la biografia del Premier Matteo Renzi, fatta da un quotidiano che si sta distinguendo come uno dei più renziani del momento, ovvero il Quotidiano Nazionale, La Nazione di Firenze, peraltro Il Resto del Carlino di Bologna, Il Giorno di Milano, il gruppo di Feseri, insomma, propone da domani, in abbinamento con i 3 quotidiani, il libro che si intitola Renzi, nascita e successo di un leader bambino, che sembra una roba un po' da Corea del Nord, ma si adatta perfettamente, evidentemente, ai costumi italici. Non è una agiografia, scrive per fortuna oggi il Quotidiano Nazionale, lanciando l'iniziativa. Non è una agiografia, per la verità, da quel poco che si vede, ha tutta l'idea di esserlo. Non è neanche un dossier di fatti e misfatti, ma il racconto di Renzi scritto da chi lo conosce da vicino, cioè i giornalisti di questi quotidiani che ne hanno seguito l'ascesa dall'asilo di Rignano fino a Palazzo Chigi. Adesso diventa un po' difficile immaginare che i giornalisti seguissero Renzi fin da quando andava all'asilo, a meno che proprio ci avesse scritto in fronte farò il premier tra 30 anni, quindi, o 35 anzi, o forse di più. Quindi che i giornalisti l'abbiano seguito fin da quando era bambino, questa è un po' improponibile come idea. Ad ogni modo, così scrive il Quotidiano Nazionale, i giornalisti che ne hanno seguito l'ascesa dall'asilo di Rignano fino a Palazzo Chigi. È un libro documento corredato di foto inedite e dei racconti della moglie Agnese e degli amici, che verrà presentato domani alle 18 a Firenze, nella sala d'arme di Palazzo Vecchio. Interverranno il vice sindaco di Firenze Dario Nardella, il direttore del Quotidiano Nazionale Giovanni Morandi, il direttore della Nazione Gabriele Canè e la parlamentare del PD Simona Bonafè. Oggi Il Giorno pubblica un'anticipazione del capitolo Il Bomba, scritto da Ilaria Ulivelli. Vogliamo leggerlo un po' per vedere se non è una geografia, una raccolta di dati? Vediamo che aria tira, perché la copertina è fantastica, c'è un Renzi bambino e il titolo è bellissimo: Nascita e successo di un leader bambino. Uno che da bambino era già leader, era capitano anche in campo, scrive oggi Il Giorno. Da piccolo il Monello giocava con gli amici sotto casa, alla pista da pattinaggio della chiesa. Quando nella conta per la scelta dei giocatori gli capitava di discutere o di non trovarsi d'accordo con qualcuno, lui, che quasi sempre portava il pallone, lo prendeva e si smetteva di giocare. Fine. Queste sono le parole di Paolo Nannoni, che descrive Matteo bambino e par quasi di vederlo, scrive la giornalista. Praticamente un riassunto del Premier a viso aperto. Il calcio è una monomania nell'infanzia di Matte, come veniva soprannominato con grande fantasia Matteo, con tutti quegli almanacchi Panini in bell'ordine negli scaffali della sua cameretta. Li leggeva e con memoria prodigiosa, non credetegli se dice non ricordo, vi sta prendendo in giro, perché Matteo ha una mente che sembra un computer, infallibile, dice lo zio Mario. Li sfoderava al momento giusto. Che figurone con gli amici. Calcio e ancora calcio, al punto che ci ha anche provato a fare il calciatore, con una lunga trafila in tutti i settori giovanili della Rignanese. Era un mediano con pregi e difetti, ricorda affettuosamente Romano Bagnoschi, presidente della Rignanese di quegli anni. No, non un fenomeno, ma quando c'era si vedeva che aveva qualcosa in più degli altri. Il babbo non sempre lo mandava agli allenamenti, perché era un po' monello e a volte lo teneva a casa per punizione. Ma ricordo bene una cosa, lui è arrivato nell'82 e ha smesso nel 90, quando aveva 15 anni. Dal primo all'ultimo giorno ha indossato la fascia di capitano e nessuno gliel'ha regalata, l'ha voluta e l'ha ottenuta. Vivace, intelligente, se si metteva in testa una cosa, era quella. Insomma, un predestinato. Non solo la scuola, i giochi, il calcio, l'amore per la Fiorentina. Nell'infanzia di Renzino ci sono anche la parrocchia, la formazione da Boy Scout. Le fidanzatine, ma che? Eravamo piccoli e lui pensava solo al pallone, ai partiti. Non ho mai sentito parlare di fidanzate, dice
Daniela. Eppure, prima di Agnese, la sua Agnese, per Matteo c'è stato un altro piccolo grande amore. Un amore dodicenne, lo giurano in paese, anche se la diretta interessata si schernisce. Federica Morandi è presidente del Consiglio Comunale di Rignano, esponente del PD, non parla volentieri di questa parentesi rosa nella vita del premier annunciato. Era una cosa da bambini, dice la signora Morandi, che adesso è presidente del Consiglio Comunale di Rignano. Capito il tono del libro? Ma naturalmente non è una agiografia, per carità. Non è assolutamente qualcosa di agiografico, è un resoconto oggettivo del leader bambino. Imperdibile naturalmente il libro medesimo, alla modesta cifra di 8,90 € lo potete comprare insieme al giorno, e poi domani alle 18 prima andate a Padova al Basta Euro Tour e dopodiché alle 18 tutti a Firenze per la presentazione di questo fantastico libro che non può mancare sulle scrivanie di ogni buon italiano. Gunnar Larsen interpretava Pasquinade, una composizione di Louis Moreau Gottschalk, che è uno degli autori più interessanti del secondo Ottocento statunitense, oltre che compositore di composizioni pianistiche veramente di alto livello.
Comunque, torniamo a quello che era l'oggetto della seconda parte della nostra trasmissione, come dicevamo, ovvero il referendum per l'indipendenza del Veneto dall'Italia, promosso dal comitato plebiscito.eu. Ne abbiamo parlato anche nei giorni scorsi e si può votare ancora per la giornata di oggi. Dovremmo essere in collegamento telefonico in questo momento, sempre che chiedo conferma alla regia. Dovremmo essere in collegamento telefonico con uno dei coordinatori del comitato, Manuel Carraro. Buongiorno. Buongiorno a voi e a tutti gli ascoltatori, buongiorno. Allora, io ho annunciato prima che avremmo parlato con il presidente del comitato del plebiscito.eu, Gianfranco Favaro, ma mi ha avvertito appunto che è impegnato e siete tutti, credo, un po' impegnati, perché l'afflusso di persone che si pronunciano per questa iniziativa referendaria tendente all'indipendenza del Veneto è veramente massiccio, no? Sì, diciamo che ci ha veramente inondato come afflusso e quasi travolgendo anche le nostre più rosee aspettative su questo, senz'altro. Allora, la giornata di oggi è quella conclusiva, perché l'iniziativa è partita il 16 di marzo, si conclude oggi. La fine delle operazioni di voto, se non sbaglio, è prevista per le ore 18, per questo tardo pomeriggio. Corretto. E fino ad ora, quanta gente ha votato? Guardi, io le posso dare i dati di questa mattina perché sono quelli in mio possesso, e oggi eravamo a 1.828.000 voti, pari al 50,3% degli aventi diritto di voto all'interno dei confini della Regione Veneto. E per votare si può votare ancora fino alle 18 di oggi, no? Esatto, c'è tempo ancora fino alle 18 di questa sera tramite il sito che è www.plebiscito.eu, oppure una volta fatto il codice, accreditato il codice, anche via telefono. Via telefono oppure anche fisicamente, perché ci sono anche certo. dei punti fisici in giro per le città del Veneto, no? Abbiamo proprio istituito quelli che noi abbiamo così in maniera colorata chiamato gli angeli del voto, che sono dei volontari che danno la loro disponibilità per coadiuvare al voto le persone magari meno abilitate o meno avvezze all'utilizzo dei supporti elettronici, ecco, diciamo così. Allora, Carraro, una questione che vedo anche espressa su alcuni giornali, ce ne sono diverse di questioni. La prima è come nasce questa iniziativa, se la può spiegare in poche parole, no? Come nasce plebiscito.eu? Il plebiscito, in ogni caso, tengo a precisare che noi siamo un comitato, siamo assolutamente apartitici e quindi trasversali. Non abbiamo nessuna velleità elettorale e per quello non siamo competitor con nessun partito, quindi siamo dei cittadini veneti che si sono organizzati vedendo un attimo l'ingessatura da parte delle nostre istituzioni, proprio in riferimento a quella che poi era la visione anche portata in Consiglio regionale di indire un referendum. Ci siamo organizzati e proprio da buoni veneti che non stanno lì ad aspettare che cada la neve dal cielo, guardando un po' come funziona in giro per il mondo, e abbiamo messo insieme questa piattaforma per poter fare in modo che la gente si esprimesse in maniera autonoma, quindi chiamando il popolo a riprendere proprio in mano la sua di funzione, quella di potersi esprimere, di poter lui prima di tutto dare le direttive di quello che vuole fare, di come vuole gestire il proprio futuro. Questo è proprio il nocciolo, l'embrione da cui poi è nata tutta l'idea. Ecco, la domanda che viene posta è: vuoi tu che il Veneto diventi una repubblica federale, indipendente e sovrana? Indipendente e sovrana. Questo è il quesito che viene posto ai cittadini. Il quesito referendario, certo. Sì. Ecco, questa iniziativa che mi pare abbia sorpreso anche voi per la partecipazione, no? Lo diceva lei prima. Viene contestata da alcuni dicendo sì, ma è troppo facile, uno va sul sito internet, finge diciamo di essere questo o quell'altro, dai dati vota 4 volte, vota 5 volte e via dicendo. Questa è una favoletta che viene praticamente in questo momento, come si può dire, fatta girare dai media o comunque da quelli che si possono chiamare i debunker, cioè dei demolitori di professione. Tutto questo non è vero, perché praticamente il sistema durante le ore notturne, la piattaforma che poi è stata costruita in maniera elettronica,
elettronica durante le ore notturne praticamente interfaccia i dati a noi in possesso perché in precedenza abbiamo chiesto a tutti quanti i comuni del Veneto che ci inviassero le liste elettorali, interfaccia la vera esistenza di questo o di quell'elettore. Quindi di notte praticamente i furfanti, i furbi il Topolino, i Mickey Mouse, tutti coloro che votano in maniera così, diciamo burlona, diciamola così, vengono logicamente messi, tolti ed alcuni vengono messi sotto osservazione in quarantena per vedere che non siano dei disturbatori di professione. Quindi diciamo alcuni voti sono già stati annullati, tanto per capirci. Sì, ci mancherebbe, ma sono stati annullati tutti, come le ho appena detto, durante le ore notturne, quindi per non inficiare proprio il flusso di dati che durante il giorno arrivano, quindi e lasciare i nostri operatori per altri motivi impegnati, durante la notte poi questi vengono automaticamente o comunque graduatamente tolti. Ecco, poi si è parlato degli osservatori internazionali e anche su cui sono fiorite le ironie, no, Carraro? Sì. Come a dire, ma insomma, questi qui sono gente improvvisata, gli osservatori internazionali hanno copiato dalle procedure delle Nazioni Unite e compagnia bella, no? Scetticismo anche su questo. Peraltro io dico, da parte di chi si propone come voi di fare una consultazione che non ha precedenti, mi sembra, perché bene o male non mi ricordo iniziative di questo genere e condotte, diciamo, con questo approccio pragmatico e serio, voi lo mettevate in conto, credo che vi avrebbero anche preso in giro nel migliore dei casi, no? Ma guardi, io in questo caso utilizzo sempre una frase, una favoletta. Anche i dinosauri guardavano sorridendo il meteorite che li ha estinti, quindi lasciamoli pure sorridere, poi vediamo come funziona, come si evolve la situazione. Ecco, però ci sono alcune questioni, diciamo, se vogliamo, più serie, sostanziali. Sì. Peraltro, sulle questioni serie e sostanziali ci si può fare anche una opinione propria, un'idea, partendo dal sito che abbiamo citato prima, plebiscito.eu, perché oltre alle istruzioni su come si vota, ci sono anche delle argomentazioni sul perché votare sì, ed è possibile anche scaricare un documento abbastanza corposo, sono una novantina di pagine circa, che elenca le ragioni dell'indipendenza da parte del Presidente del Comitato dei sì al referendum per l'indipendenza del Veneto. Però una domanda la voglio porre direttamente anche a lei, Carraro. Certamente, diciamo, lei sa che nel Consiglio regionale, abbiamo parlato con alcuni consiglieri regionali in settimana, c'è una proposta di legge per un referendum che va nella stessa direzione, cioè quello per l'indipendenza del Veneto, no? Quello lì sarebbe un canale è il canale istituzionale, diciamo così. Le forze politiche presenti nel Consiglio regionale del Veneto poi su questo devono prendere posizione, prima o poi. Mi sembra che abbiano tirato un po' per le lunghe nel votare, nel dire sì o no a una richiesta di referendum, che poi quella che state facendo voi al di fuori dell'istituzione Consiglio regionale, quindi nella società, tra la gente. E il fatto che comunque poi quando saranno state fatte tutte le verifiche e oggi si chiudono le operazioni di voto, verificheremo che X milioni, a sto punto centinaia di migliaia di persone abbiano votato, mi dice che comunque a prescindere dai furbacchioni, dai nemici dell'iniziativa, dai burloni e via dicendo, l'iniziativa ha avuto successo, c'è poco da fare, quindi è sintomo di una coscienza popolare che sul tema dell'indipendenza del Veneto è molto viva, è molto vivace, no? Quindi avremo i numeri e diremo è un'iniziativa che testimonia comunque di una volontà, diciamo, che non è inventata, ma che presso ampi strati della popolazione del Veneto esiste, è un fatto politico comunque, no? Se non istituzionale. Però allora io le chiedo qual è il suo giudizio, perché poi immagino, non mi piace neanche dire vostro, perché credo che un'iniziativa come la vostra sia nata da tante teste, quindi su tante questioni uno la può pensare magari un po' diversamente dall'altro, però quello che vi accomuna è l'idea di fare un'operazione grandemente democratica, secondo me, cioè chiedere ai cittadini: siete contenti di questa situazione o preferite essere indipendenti, autogestirvi? Anche perché questo è un dato che voi mettete giustamente in evidenza come comitato promotore di questa iniziativa, ma ne abbiamo parlato spesso anche da questi microfoni. Qui se non si prende atto della realtà più elementare, cioè che una regione come il Veneto ogni anno regala
allo Stato centrale 20-21 miliardi di euro tutti gli anni, che potrebbero essere impiegati in maniera molto più utile, perché se vediamo poi gli effetti dell'azione dello Stato centrale ci viene da pensare che questi soldi sono buttati in buona parte, e allora a quel punto, diciamo, partendo da lì, è chiaro che questa è un'iniziativa democratica, perché si chiede al cittadino, all'imprenditore, al lavoratore che questi soldi li versa, ma insomma, dopo 160 anni di questa esperienza qua, tu ritieni che sia ancora giusto andare avanti così? Oppure democraticamente, liberamente, attraverso la manifestazione della tua opinione, dici che è meglio cambiare strada e che ce ne andiamo per conto nostro? A me sembra una cosa di una democrazia assoluta, no? Esatto. Lei ha fatto il quadro eccezionale e assolutamente mirato al cuore della situazione, è proprio questa. Come le dicevo prima, non vogliamo far strumentalizzare a livello tipo banderuola elettorale tutto questo, l'abbiamo fatto lontano dalle varie tornate elettorali proprio per questo motivo. È una richiesta democratica e assolutamente trasversale. Le faccio notare che tra i nostri testimonial ci sono anche esponenti di partiti che proprio nel loro DNA non sono propriamente indipendentisti, ma che hanno a cuore il fatto di poter fare in modo che la persona e che la gente possa di nuovo rigestirsi e almeno esprimere democraticamente il proprio di giudizio e di idea. Gliel'abbiamo dato la possibilità di farlo, abbiamo dei risultati in mano che sono sconvolgenti, non per noi perché comunque da un sondaggio fatto precedentemente, sondaggio in questo caso, quindi con un campione di persone, perché non voglio assolutamente che questa nostra iniziativa venga diluita e liquidata come un mero sondaggio, in quanto un sondaggio è fatto su un campione, qui siamo sulla totalità, quindi sì, poco da fare. Questo è il referendum, questa è la volontà del popolo veneto e da qui in poi praticamente allora, da questo punto le basi su quelle che sono i prossimi passi, passi istituzionali, direi, a questo punto. Appunto, questo è il punto, perché chiarito questo, che diciamo, questa è una consultazione democratica che non è il solito sondaggio, perché l'avete organizzata bene, avete preso gli elenchi, avete fatto le cose per bene, con una piattaforma seria, e i numeri vi stanno dando ragione. No, chiarito questo passo, però io le devo chiedere per forza, punto primo, qual è lo sbocco, quale sarà lo sbocco di questa iniziativa? Perché voi dite, almeno io ho letto i documenti, la cosa non finisce con questo referendum, perché il referendum poi avrà bisogno di essere attuato, no? E quindi c'è un comitato di persone che verranno poi scelte, elette, identificate, eccetera, che ha il compito di tradurre in atto quello che viene deciso, no? Quello che viene deciso dai cittadini veneti che democraticamente dicono la loro attraverso lo strumento che gli avete fornito. Questo cosa significa in concreto? In sostanza significa questo. E questa sera prego tutti di essere presenti in Piazza di Signore Treviso, perché appunto si concluderà la tornata di voti, si daranno i risultati, si vedrà se hanno vinto i sì, e se hanno vinto i sì ci saranno 10 delegati che sono stati votati tramite la stessa tipologia e la stessa piattaforma, che prenderanno in mano la questione e la porteranno in quelle che sono le sedi istituzionali, proprio da innescare quelle che sono le normali iter internazionali per fare in modo che venga riconosciuto questo, anche visto il fatto che il popolo veneto si è costituito in un soggetto giuridico internazionale con oggi, cioè ha preso vita un soggetto nuovo, cioè il popolo veneto, con questa sua espressione. E da qui praticamente, come ha detto giustamente lei, me l'ha fatto notare, è l'inizio, cioè noi siamo arrivati stremati a questa giornata qui, ma questo è solo l'inizio. Da oggi in poi, in questa sera nella fattispecie, se i dati ci daranno ragione e vinceranno i sì, verrà programmata quella con una lettura in piazza, verrà programmata quella che poi è la vera e propria dichiarazione di indipendenza del Veneto e del resto della nazione. Ecco, ma questa vostra iniziativa, in questo caso uso sì il plurale, questa iniziativa comune rispecchia, diciamo, un giudizio negativo nei confronti della politica, delle istituzioni, per come si sono fin qui comportate, oppure, per fare un esempio più concreto, rispetto alla proposta che è ancora in itinere, ancora in corso nel Consiglio regionale del Veneto di referendum che sia approvato dal Consiglio regionale, voi
che idea avete, diciamo, di questa? Lei mi permette di dirle, si è risposto da solo, cioè, lo dice lei che questa iniziativa che poi è stata portata avanti il 28 novembre del 2012, con la firma e l'approvazione della famosa risoluzione 44 che impegnava il Consiglio regionale ad attuarsi con tutti i mezzi e in maniera celere per fare in modo di arrivare a una legge referendaria regionale. Tutto questo non è avvenuto, quindi praticamente le istituzioni in sé sono abbastanza ingessate o comunque continuano a giocare quelli che sono i classici giochini dei partiti italiani e quindi noi praticamente abbiamo bypassato tutto questo attuandolo in maniera univoca, personale e dal basso, quello che dall'alto non arriva. Quindi non dico che sia una nostra slancio contro un sistema politico che ormai non ci rappresenta in ogni caso, questo senz'altro, però è comunque un movimento dal basso, un movimento del popolo che in poche parole ha dichiarato esplicitamente che ecco, ammettiamo questa situazione, che con questo matrimonio non funziona, ma ammettiamo, Carraro, che questa vostra iniziativa abbia come riflesso collaterale di accelerare il percorso del referendum in regione. Sì. Lei come lo valuta? Se uno degli effetti collaterali fosse questo, lei come lo vedrebbe? Ma guardi, io per carità, come le ho detto prima, noi il referendum l'abbiamo già fatto, questo è il referendum. Se poi praticamente ci sono altri rigagnoli, altre tentativi da parte di quest'acqua di voler arrivare al mare, ben vengano, ma noi la via l'abbiamo già aperta, noi al mare ci siamo arrivati. Ecco, il problema numero uno però da parte di chi osserva, ma anche per esempio da parte del presidente Zaia, no? È l'osservazione di dire che ha votato sì, l'ha detto lui, e comunque ha precisato che l'iniziativa, diciamo, è ampiamente da sostenere, è corretta e ottima. Però c'è una questione di fondo e che si ricollega a quello che dicevamo prima. Tradurre in pratica questa iniziativa, avere un effetto pratico, come si fa? Cioè voi avete detto, ma ha detto lei prima, andremo nelle sedi competenti, perché questo referendum è già stato, questa sera diciamo si chiude e quindi è stato già fatto, il referendum è fatto, il popolo veneto si è espresso, bisogna prenderne atto. Però non è così automatico il passaggio, diciamo, agli effetti istituzionali, pratici, concreti di questa iniziativa, no? Peraltro, se anche dovesse, mettiamo che il Consiglio regionale fosse stato celerissimo, come gli si chiedeva di essere, e avesse già fatto il referendum che non è ancora stato fatto, anche in quel caso si sarebbe aperto un percorso di contrapposizione molto forte. Quindi, diciamo, anche nel caso del canale istituzionale, Consiglio regionale, se avessero vinto i sì, come stanno, credo, vincendo in questa consultazione di plebiscito, si apriva una fase conflittuale, era solo l'inizio, giustamente. Giustamente, voi siete addirittura fuori dall'istituzione regione, quindi come vi immaginate il futuro di questo percorso, di questa strada? Ma guardi, non c'è un esatto manuale del buon giovane indipendentista. No, per carità. No, per carità. Io le dico solo una cosa, non c'è segnale e non c'è segno nel resto di più di 200 paesi che dalla fine della seconda guerra mondiale si sono costituiti. Ricordo che alla fine della seconda guerra mondiale eravamo solo in 70, che una volta interpellato il popolo in questa domanda o comunque in questa direzione, poi non si è arrivata a tempi diversi di indipendenza. Quindi è tutta semplicemente una questione di costruire, di argomentare il percorso all'interno delle sedi giuste. Il discorso che lei mi faceva contraddittorio con lei, presumo si riferisse alle sedi centrali, quindi Roma, eccetera. Certo. Sono praticamente delle situazioni che vengono a essere gestite da arbitri esterni, quindi in finale Roma deve semplicemente rendersi conto e prendere atto della situazione. Un po' adesso non voglio essere così, buttare tutto a taralluce e vino, ma un po' è come se durante un matrimonio si decida di separarsi, indipendentemente che uno dei due non voglia, se la volontà di uno dei due coniugi lo vuole, si va da un giudice ed è lui che praticamente fa da terza parte.
Questo è. Bene, allora, la stessa iter che avrebbe fatto qualsiasi altra tipologia di consultazione. Allora, intanto c'è stato questo fatto, che sarà un fatto, diciamo, a partire da stasera un fatto concluso, che Esatto. centinaia di migliaia, mi pare di capire che arriviamo verso i 2 milioni quantomeno di persone in Veneto, cittadini veneti ovviamente, perché può partecipare solo il cittadino del Veneto. Residenti in Veneto, poco importa che siano veneti di nascita l'importante è che siano residenti in Veneto e che abbiano assunto la cultura e la voglia di vivere nella nostra terra. Bene, allora io ringrazio Manuel Carraro, poi stasera si concludono le operazioni di voto, avremo i risultati a prova di bomba, presumo, no Carraro? O sbaglio? Facciamo le dita, una X per il Veneto. No, nel senso che nessuno vi potrà contestare i numeri. Nessuno lo può contestare, anche perché la piattaforma è assolutamente trasparente, sicura e trasparente. Controllabile anche da terzi, diciamo così. Controllabile addirittura da quelle sedi istituzionali all'interno dei comuni che hanno aderito alla nostra iniziativa, perché ricordo che ci sono dei comuni che che tramite la loro giunta hanno appoggiato il nostro referendum, che praticamente ci mettono a disposizione addirittura delle sedi istituzionali per fare quei seggi di cui si parlava prima. Quindi non è una cosa fatta come vogliono far passare alcuni da 4 amanti del PC. Bene, allora grazie a Manuel Carraro, che è uno dei coordinatori del movimento che ha dato vita al plebiscito, sito internet plebiscito.eu, c'è anche la documentazione, una lettura interessante e importante. Non posso votare io che risiedo a Milano, vero? No, ma casomai chieda di venire a vivere qui in Veneto, l'aspettiamo a braccia aperte. Va bene, grazie a Manuel Carraro allora. Grazie a voi e a tutti gli spettatori. Grazie. Ne riparleremo naturalmente di questo, che sono qua. Comunque è un fatto politico. Grazie a Carraro, e adesso, prima di salutarci, dovremmo essere in collegamento di nuovo con Matteo Salvini. Ciao Matteo. Ciao Giulio, allora ti trasferisci in Veneto? Però votare non è mica una brutta roba, eh? No, ma anche a viverci magari. Anche a viverci. No, vabbè. Difendiamo il territorio, ognuno dove il buon Dio ha deciso. Noi siamo lombardi, dobbiamo fare sta cosa in Lombardia, però non è male. Assolutamente. Assolutamente proveremo a copiare le cose buone, le cose intelligenti possono essere, anzi devono essere copiate ed esportate, assolutamente. Io intanto torno più sulla terra, nei meschini problemi quotidiani. Oggi è il primo giorno di primavera, ed è il primo giorno di primavera ricca e coccolata anche per centinaia di immigrati clandestini, presunti profughi, che ieri notte sono arrivati a Malpensa e che circa 400 sono in via di sistemazione in alberghi, ostelli e strutture in tutta la Lombardia, nelle province di Bergamo, Brescia, Cremona, Lecco, Lodi, Mantova, Monza, Pavia e Sondrio. E in un momento di crisi, di tagli, di chiusura dei commissariati della polizia, di taglio alle pensioni, di irreversibilità, io sto andando vicino a Pavia, a San Genesio e Uniti, poi ne riparleremo dopo la pausa pubblicitaria, perché qua i clandestini sono stati sistemati in un 4 stelle con piscina e centro benessere. Quindi non so se ci stanno tagliando per il culo, penso di sì, perché già è assurdo che si sistemino centinaia di persone senza arte né parte, oggi ne sono sbarcati altri 1500. A questo punto le buone maniere non sono più sufficienti, sto andando a sostenere il presidio di in un hotel a 4 stelle dovrebbero in difficoltà. Abbiamo qualche problema d'audio, Matteo, abbiamo in questo momento. Io lancerei la pubblicità e poi vediamo di ricollegarci con Matteo Salvini. Hai mai sognato di ascoltare